Ora metti i pensieri da parte e pensa solo a cucinare. Inizio lavorando il burro, lo frullo per qualche secondo con le fruste elettriche. E poi aggiungo lo zucchero. E continuo a frullare. Aggiungo le uova, una alla volta, verso un uovo e frullo, verso un altro uovo e frullo di nuovo. Unisco la farina e l'aroma di vaniglia. Se non ce l'hai va benissimo anche la vanillina, usane 2 bustine così per dargli un bel po' di sapore. E lavoro tutto fino a ottenere una bella crema soffice. Trito ora la frutta secca in modo grossolano col coltello. Puoi utilizzare solo noci o solo mandorle, oppure fare anche metà noci e metà mandorle. Le verso come base nella tortiera che ho precedentemente imburrato e infarinato ed è grande 24 cm. Ho usato quella cerniera per comodità, ma puoi usare anche una tortiera chiusa. Poi aggiungo un cucchiaio di zucchero di canna spargendolo semplicemente con le mani. Verso ora l'impasto, è piuttosto solido, per cui lo verso al centro a cucchiaiate e poi lo livello in modo uniforme. Ora aggiungo le mele a dadini, puoi anche lasciare la buccia, se usi quelle rosse darà un tocco di colore in più. E in forno a 170 gradi per un'ora in modalità statica. Prima stavo leggendo un articolo sulla felicità, che è stato scientificamente provato che la felicità si può allenare, quindi non serve cambiare vita o aspettare che si realizzi un determinato obiettivo. Sai quante volte diciamo, ah, se si realizzerà quello sarò finalmente felice. Ok, sarò sicuramente felice una volta realizzato quell'obiettivo per cui sto tanto lavorando, però posso essere felice anche adesso. Quindi cambiamo prospettiva e godiamoci ora i piccoli momenti quotidiani. Le persone più felici non hanno meno problemi, ma sanno fermarsi ogni tanto e godersi un piccolo momento. Quando la torta è pronta la spennello con un po' di confettura di albicocche che ho sciolto semplicemente facendola riscaldare al microonde per qualche secondo e darà un bel tocco lucido e profumato alla torta. E per un po' il resto può davvero aspettare.